Nessun problema, almeno per ora, per gli stranieri che studiano in America, lo racconta la voce diretta dell'imprenditore veneziano Emiliano Biracu, impegnato a Venezia anche su progetti culturali e creativi molto importanti, che ha scelto di dedicare parte del suo tempo alla formazione accademica internazionale. In queste settimane si trova negli Stati Uniti, alla Howard Kennedy School, una delle università più prestigiose al mondo, dove sta seguendo un programma di studio dedicato all'economia e alle politiche pubbliche. In queste settimane sto seguendo un programma di studio alla Harvard Kennedy School. Lo vivo come un'occasione per ampliare le mie competenze e crescere sia professionalmente che personalmente. È un percorso che porterò con me anche nel rapporto con la mia città e la mia comunità. Nonostante si parli spesso di restrizioni o difficoltà per gli studenti stranieri negli Stati Uniti, posso testimoniare che tutto procede normalmente. Un'esperienza che per Biracu significa approfondire temi di grande attualità, dalle sfide dell'economia globale fino alle nuove politiche fiscali americane in un contesto accademico che vede tra i docenti ex ministri, rappresentanti di governo e studiosi di fama mondiale. Tra i miei docenti ci sono figure come Lawrence Summer, ex segretario al Tesoro degli Stati Uniti, ed altri ex rappresentanti di governo. Insieme a questi ci sono anche professori di altissimo livello che hanno collaborato e pubblicato studi e libri con premi Nobel in economia. Un percorso che, come sottolinea lo stesso Biracu, rappresenta un'occasione di crescita personale e professionale e rafforza il suo legame con la città di Venezia e la comunità locale. È un percorso che mi sta arricchendo molto e che mi spinge a guardare con ancora più convinzione al futuro di Venezia come laboratorio di innovazione e di governance urbana.